parole dove il cuore dell'uomo si specchiava nudo e sorpreso alle origini un angolo cerco nel mondo l'oasi propizia a detergere voi con il mio pianto dalla menzogna che vi acceca insieme delle memorie spaventose il cumulo si scioglierebbe come neve al sole risveglio la notte vede più del giorno parte di quella ancora ad occhi aperti sono il montone dipinto da bolafio che solo torce di tre il branco il muso umano non vano godimento ne provo quasi vivo fosse l'amico che pur ieri è morto neve neve che turbini in alto e avvolgi le cose di un tacito manto una creatura di pianto vedo per te sorridere un baleno d'allegrezza che il mesto viso illumini negli occhi miei come un tesoro scopri neve che cadi dall'alto e noi copri coprici ancora all'infinito in bianca la città con le case con le chiese il porto con le navi le distese dei prati i mari a ghiaccia della terra fa tu augusta e pudica un astro spento una gran pace di morte e che tale essa rimanga un tempo interminato un lungo volgere devi il risveglio pensa il risveglio noi due soli in tanto squallore in cielo gli angeli con le trombe in cuore acute dilaceranti nostalgie ridesti vaghi ricordi e piangere d'amore ceneri di cose morte di mari perduti di contatti ineffabili di muti sospiri vivide fiamme da voi mi investono nell'atto che d'ansia in ansia approssimo alle soglie del sonno e al sonno con quei legami appassionati e teneri che hanno il bimbo e la madre e da voi ceneri mi fondo l'angoscia insidia al varco io la disarmo come un beato la via del paradiso salgo una scala sosto ad una porta a cui suonavo in altri tempi il tempo ha ceduto di colpo mi sento con i panni e con l'anima di allora in una luce di folgore al cuore una gioia si abbatte vorticosa come la fine ma non grido muto parto dell'ombre per l'immenso impero primavera primavera che a me non piace io voglio dire di te che di una strada l'angolo svoltando il tuo presagio mi feriva come una lama l'ombra ancora sottile di nudi rami sulla terra ancora nuda mi turba quasi anch'io potessi dovessi rinascere la tomba sembra insicura al tuo appressarsi antica primavera che più d'ogni stagione distacco muta il destino lentamente a un'ora precipita per lui dovrò lasciarti mia città così aspra e dove in fondo a una bigia via è il celeste mare la tua scontrosa grazia saluterò già vecchi amici e pietre bacerò cuore fedele come piange il fanciullo sopra il seno amaro a distaccarsene per sempre ritratto di dionisio romanelis dietro gli occhiali che un tuo gesto raro squilibra questo dicono i tuoi occhi un dio mi sento nella vecchia pelle d'un uomo un uomo non forse un pezzo sei di trieste come la sua piazza piccola o degli amici a me il più caro confine parla a lungo con me la mia compagna di cose tristi gravi che sul cuore pesano come una pietra viluppo di mali inestricabile che alcuna mano e la mia non può sciogliere un passero della casa di faccia sulla gronda posa un attimo al sol brilla ritorna al cielo azzurro che gli è sopra o lui tra i beati beato al ali ignora la mia pena secreta il mio dolore d'uomo giunto a un confine alla certezza di non poter soccorrere chi s'ama ulisse o tu che sei si triste e hai pesagi d'orrore ulisse al declino nessuna dentro l'anima tua dolcezza ad una la brama per una pallida sognatrice di naufragi che t'ama squadra paesana anch'io tra i molti vi saluto rosso alabardati sputati dalla terra natia da tutto un popolo amati tiepido segue il vostro giuoco ignari esprimete con quello antiche cose meravigliose sopra il verde tappeto all'aria ai chiari soli d'inverno le angusce che imbiancano i capelli all'improvviso sono da voi sì lontane la gloria vi dà un sorriso fugace il meglio onde disponga abbracci corrono tra di voi gesti giulivi giovani siete per la madre vivi vi porta il vento a sua difesa va ma anche per questo il poeta dagli altri diversamente ugualmente commosso tre momenti di corsa usciti a mezzo il campo date il saluto alle tribune poi quello che nasce poi che all'altra parte se vi volgete a quella che più nera saccalca non è cosa da dirsi non è cosa che abbia un nome il portiere su e giù cammina come sentinella il pericolo lontano è ancora ma se in un nembo s'avvicina allora una giovane fiera si accovaccia e allerta spia festa è nell'aria festa in ogni via se per poco che importa nessuna offesa varcava la porta si incrociavano grida che erano razzi la vostra gloria undici ragazzi come un fiume d'amore orna trieste tredicesima partita sui gradini un manipolo sparuto si riscaldava di se stesso e quando smisurata raggera il sole spense dietro una casa il suo barbaglio il campo schiarì il presentimento della notte correvano su e giù le maglie rosse le maglie bianche in una luce ed una strana iridata trasparenza il vento deviava il pallone la fortuna si rimetteva agli occhi la benda piaceva essere così pochi intirizziti unti come ultimi uomini su un monte a guardare di là l'ultima gara fanciulli allo stadio galletto e alla voce il fanciullo estrosi amori con quella e crucci acutamente incide ai confini del campo una bandiera sventola solitaria su un muretto su quello alzati nei riposi a gara cari nomi lanciavano i fanciulli ad uno ad uno come frecce vive in me l'immagine lieta a un ricordo si sposa a sera dei miei giorni imberbi odiosi di tanto erano superbi passavano là sotto i calciatori tutto vedevano e non quegli acerbi gol il portiere caduto alla difesa ultima vana contro terra cele la faccia a non veder l'amara luce e compagno in ginocchio che l'induce con parole e con mano a rilevarsi scopre pieni di lacrime i suoi occhi la folla unita e brezza part trabocchi nel campo intorno al vincitore stanno al suo collo si gettano i fratelli pochi momenti come questo belli a quanti l'odio consuma e l'amore è dato sotto il cielo di vedere presso la rete inviolata il portiere l'altro è rimasto ma non la sua anima con la persona vi è rimasta sola la sua gioia si fa una capriola si fa baci che manda di lontano della festa e gli dice anch'io son parte cuore cuore serrato come in una morsa mio triste cuore rallegrati di questa ultima corsa contro il dolore quale angoscia non hai viva abbracciata vivo restando una piccola cosa ti è bastata di quando in quando inverno è notte inverno rovinoso un poco sollevi le tendine e guardi vibrano i tuoi capelli selvaggi la gioia ti dilata improvvisa l'occhio nero che quello che hai veduto era un'immagine della fine del mondo ti conforta l'intimo cuore non fa caldo e pago un uomo si avventura per un lago di ghiaccio sotto una lampada storta poesia e come un uomo battuto dal vento accecato di neve intorno pinge un inferno polare la città di aprirsi lungo il muro di una porta entra ritrova la bontà non morta la dolcezza di un caldo angolo un nome posa dimenticato un bacio sopra i la rivolti che più non vedeva che oscuri in sogni minacciosi torna egli alla strada anche la strada è un'altra il tempo al bello si è rimesso i ghiacci spezzano mani operose il celeste rispunta in cielo e nel suo cuore e pensa che ogni estremo di mali un bene annunci stella stella che mai veduto un giorno nascere passavi in cielo al primo mio apparire del bene in cambio che nudo ed inerme da tanto male ho derivato dammi scendere in breve volontario all'altra riva ogni linea si cancella tace ingiustizia non pesa più abbandono fuori della tua orbita ch'io giunga o tu che in cielo passavi funesta fantasia come la schiuma sul mare galleggi sulla vita resisti ad ogni ondata ogni ondata ti genera incantevole fantasia di un mattino rosa e oro le tue oscure cagioni non ignoro non velo cara al mio petto ti stringo come giovane madre il suo bambino vestito di sovità giocondo io che ho messo lo sguardo fino in fondo al mio cuore al mio triste cuore umano felicità la giovanezza cupida di pesi porge spontanea al carico le spalle non regge piange di malinconia vagabondaggio evasione poesia cari prodigi sul tardi sul tardi l'aria si affina e i passi si fanno leggeri oggi è il meglio di ieri se non ancora la felicità assumeremo un giorno la bontà del suo volto vedremo alcuno sciogliere come un fumo il suo inutile dolore milano fra le tue pietre e le tue nebbie faccio villeggiatura mi riposo in piazza del duomo invece di stelle ogni sera si accendono parole nulla riposa della vita come la vita torino ritornerò dentro la cerchia amabile dei tuoi monti alle vie che si prolungano come squilli poi tosto in uno strano silenzio fuggirò ritrovi amici ma cercherò il soldato salamano il più duro a parole il più al dovere fermo che in sé la tua virtù rispecchia cercherò l'officina oveglio invecchia firenze per abbracciare il poeta montale generosa e la sua tristezza sono nella città che mi fu cara è come se ogni pietra che il piede batte fosse il mio cuore il mio male di un tempo ma non ho rimpianti nasce altra costellazione un'altra età nutrice guardo donna il tuo volto incoronato di capelli bianchissimi più duro delle pietraie del tuo carso inciso di rughe come di solchi la terra so che il prodigio a cui m'attendo un attimo scioglie delle tue labbra la minaccia quei solchi appiana gli occhi grigi illumina o mia madre di gioia o tu guidevo la dorata letizia onde il mio canto si vena che una gloria oggi incorona che ignori come i tuoi capelli bianchi sobborgo vecchio sobborgo improvvisato e squallido da campagna sassosa poi conquista sul tetto di una casa cresce l'erba come sui resti di un incendio pochi passi più in là c'è il pastificio il rosso suo fumaiuolo ma la giostra suona all'ultima miseria delle cose alle merci che sembrano rifiuti alle facciate delle case in vase di una lebra che ieri era colore rallegrava lontano la vista come diverso il giovane barista pure nato di te da te si sente mi fa un caffè come un trionfo e i buoni occhi in volto e i buoni occhi in volto gli ridono sportivi alba è l'alba la giornata che si annuncia sarà per me come uno strazio pure io la vivrò ritroverò la fresca sera la pace coi nemici vinti anche in me stesso la mia vita è tutta così così me la dipingo e lieto per l'aperta finestra guardo l'ora come dentro una bolla di sapone ricreare gli alberi le case frutta erbaggi erbe frutta colori della bella stagione poche ceste ove alla sete si rivelano dolci polpe crude entra un fanciullo con le gambe nude imperioso fugge via soscura l'umile botteguccia invecchia come una madre di fuori egli nel sole si allontana con l'ombra sua leggero donna quando eri giovinetta pungevi come una mora di macchia anche il piede t'era un'arma o selvaggia eri difficile a prendere ancora giovane ancora sei bella i segni degli anni quelli del dolore legano l'anime nostre una ne fanno e dietro i capelli nerissimi che avvolgo alle mie dita più non temo il piccolo bianco puntuto orecchio demoniaco lago piccolo lago in mezzo ai monti il giorno le calde mucche bevono ai tuoi orli a notte specchi le stelle mi sento oggi in un brivido la tua chiarezza la giovinezza ama la giovinezza due fanciulli qui vennero una volta ti scoprirono insieme occhio di gelo grazie a tutti grazie a tutti